Ricordare che questa legge si prefigge il contenimento finalizzato all'eradicazione di questa specie invasiva alloctona e quindi se vogliamo fare gli interventi dobbiamo farli durante tutto l'anno perché questi animali si riproducono anche fuori dal periodo consentito per l'attività venatoria e torno ancora a ribadire che qui non stiamo parlando di caccia. Stiamo parlando di interventi che vengono realizzati anche avvalendosi di operatori nominativamente autorizzati per fare in modo da arrivare quanto prima possibile a raggiungere questo obiettivo che è di pubblica utilità, che è quello di contenere il più possibile questa specie con la speranza di poterla eradicare completamente. Quindi sono cose completamente diverse, quindi gli interventi devono essere fatti nel modo più efficace possibile durante tutto il tempo dell'anno per addivenire speriamo presto alla eradicazione di questa specie pericolosa e dannosa. In questi giorni abbiamo letto sui giornali del fatto che non bisogna assolutamente permettere l'utilizzo dell'arco perché cosa mandiamo in giro anche gli arcieri, Robin Hood in giro per il territorio, addirittura prevediamo oltre che le armi da sparo anche l'utilizzo dell'arco, quindi bisogna in tutti i modi vietare l'uso dell'arco. E il consigliere Zanoni presenta un emendamento che dice che sono consentite le armi di cui l'articolo 13 della 157 del 92. Cosa dice l'articolo 13 della 157 del 92? Dice, articolo 13, al comma 2, è consentito altresì l'uso del fucile a 2 o 3 canne combinato, di cui una a 2 ad anima liscia di calibro non superiore a 12 ed una o 2 ad anima rigata di calibro non inferiore ai mm 5,6, nonché l'uso dell'arco e del falco. Ma come? Se avete fatto una campagna in questi giorni contro l'uso dell'arco come strumento e poi presentate un emendamento che dice che volete l'uso dell'arco. Scusate, ma perdonatemi, ma ci siete o ci fate? Perché le due l'una, tutto sto cancan che avete fatto in questi giorni, perché non volete che Robin Hood vada in giro per il territorio a trafiggere queste povere bestioline, toponi da 12, 13 fino a 17 kg? Avete fatto una campagna mediatica, poverine, che non possono essere trafitte dall'arco e poi presentate un emendamento dove chiedete esplicitamente l'uso dell'arco. Io sarei per votare a favore, ma l'importante è che poi non votiamo a favore qualche altro emendamento che ci faccia del male. Comunque prendiamo atto di questo ravvedimento sulla via di Damasco da parte del consigliere Zanoni, che sicuramente sarà stato riportato sulla via della ragione da parte del gruppo del Partito Democratico. Solo per ricordare che in Commissione questo argomento ci ha impegnato non poco, perché sostengono gli animalisti o i referenti agli animalisti, sostengono che per riuscire a eradicare la nutria bisogna liberare le volpi. Qualcun altro ha detto che essendo la nutria una specie proveniente dal Sud America, in Sud America uno dei principali competitor della nutria è il caimano e quindi c'è stata anche questa idea, potremmo per contenere le nutrie liberare i caimani, dopodiché ci sarà il problema che essendoci troppe volpi e troppi caimani bisogna liberare un carnivoro che mangi le volpi e i caimani, quindi liberiamo i lupi e le tigri. Bene, poi servirà qualcosa che mangia i lupi e le tigri, quindi l'orso, i grizzly che importeremo da quel che sia. E questo, come diceva Branduardi, nella fiera dell'Est c'è sempre qualcosa che dobbiamo liberare per fare in modo da poter liberarci dai problemi precedenti. Quindi creiamo problemi sempre più grossi per tentare di eliminare un problema piccolo. Questo è quanto, tanto per capire un po'. Quindi poi il buonsenso ha prevalso e siamo addivenuti a un testo che sostanzialmente è abbastanza positivo. Grazie
Presidente, ma sinceramente non volevo intervenire in questa discussione, però sono stato stimolato dal l'amico consigliere Azzalin, che nei lavori della Commissione ha dato il suo contributo per tentare in qualche modo di compensare in parte le posizioni di una parte del Partito Democratico che in più occasioni ha fatto in modo da farci perdere del tempo. Se si lamenta l'amico consigliere Azzalin del fatto che abbiamo perso 2 mesi per parlare di legge sulle nutrie, questo non è da imputare al Presidente della Commissione o agli altri miei colleghi, ma unicamente per il fatto che all'interno della Commissione abbiamo alcuni rappresentanti del Partito Democratico che tentano in tutti i modi di impedirci di approvare delle norme che sono richieste a larga maggioranza sul nostro territorio. Dico larga maggioranza perché non tutti sono d'accordo con questi provvedimenti. Gli animalisti non sono assolutamente d'accordo con questi provvedimenti e anche alcuni consiglieri del PD all'interno della Commissione del Consiglio non è che hanno dato il loro contributo per migliorare la legge, hanno fatto tutto il possibile per impedirci di approvare questa legge, con delle argomentazioni a volte fantasiose, argomentazioni a volte del tutto prive di fondamento, ma questa non è la prima occasione. Voglio ricordare che quest'Aula, così come la Commissione terza, che io ho l'onore di presiedere, sono state oggetto di una serie di minacce, addirittura di avvertimenti. Voglio ricordare le leggi che abbiamo approvato sugli appostamenti ad uso venatorio. Ebbene, la prima legge, la 20 del 2015, noi abbiamo avuto delle premonizioni, dei presagi da parte dei consiglieri del PD, alcuni di essi, che ci avevano detto che la legge sugli appostamenti precari sarebbe stata sicuramente impugnata da parte del governo, che sarebbe stata sicuramente bloccata dalla Corte Costituzionale e nonostante le loro premonizioni quella legge è stata approvata non solo da questo Consiglio regionale a larga maggioranza, ma è stata approvata dal governo, che voglio ricordare non è espressione delle nostre forze politiche, e quindi è entrata in vigore senza alcun tipo di intoppo. Stessa identica cosa è capitata per gli appostamenti fissi ad uso venatorio. Legge 11 del 2016, anche in quell'occasione il consigliere del PD, del Partito Democratico, Andrea Zanoni, ha garantito che quella legge sarebbe stata impugnata dal governo, ha garantito che quella legge non sarebbe mai passata al vaglio della Corte Costituzionale. Mi dicono alcuni suoi colleghi che ha avuto modo in queste ultime settimane di andare ripetutamente a fare pellegrinaggio a Roma per tentare di tirar la giacca a qualcuna delle sue scarse conoscenze per fare in modo che la legge venisse impugnata dal governo, e grazie anche alla collaborazione dei nostri uffici la legge numero 11 del 2016 sugli appostamenti fissi ad uso venatorio non è stata minimamente scalfita né impugnata da parte del governo Renzi. Voi ritenete che se avessero avuto un minimo di appiglio forse non avrebbero impugnato la legge davanti alla Corte Costituzionale? Ecco, allora, nonostante le certezze di Zanoni e compagni, quella legge è entrata in vigore ed ha passato il vaglio anche del governo. Stessa identica cosa per quanto riguarda questa legge. Allora, volevo invitare i colleghi del Partito Democratico a decidere se la posizione di Zanoni è la posizione del Partito Democratico o è la posizione di Andrea Zanoni. Questo per me è importante anche per riuscire a capire come stanno le cose anche nei lavori della Commissione, perché se viene Zanoni in Commissione terza e ci fa perdere del tempo con le sue valutazioni rispettabili ma poco condivisibili, noi vogliamo capire, ed è giusto che lo sappiano tutti, se è il Partito Democratico che ha questa posizione. Del resto ho visto anche negli ultimi giorni un'interrogazione presentata da parte non solo di Zanoni, ma firmata anche dalla collega Moretti sul calendario venatorio,
che dice la collega Moretti, che partecipa spesso, mi dicono, non solo a riunioni di cacciatori, ai quali garantisce pieno appoggio per tentare di portarne a casa qualche voto, ma mi dicono anche che non disdegni qualche cena che non è puramente vegana o vegetariana. Ebbene, allora, tanto per dare coerenza, allora anche la collega Moretti con Zanoni presenta una interrogazione intimando alla Giunta di fare un calendario venatorio che deve essere più restrittivo, in linea con le raccomandazioni di qualche presunto esperto dell'ISPRA, e quindi delle due l'una, cara collega Moretti, ma i voti dei cacciatori li vuoi o non li vuoi? Oppure quando sei con i cacciatori parli bene della caccia e quando sei con gli animalisti parli contro i cacciatori? Perché lo devono sapere i cacciatori, cara collega, come lo devono sapere altri tuoi colleghi che pescano un po' qua, un po' là. Vedete, io l'ho sempre detto, io non ho mai cercato di portare a casa un voto da parte degli animalisti. Stia calmo, consigliere Sinigaglia, che io penso anche alla sua salute. Il consigliere Sinigaglia permetta a Berlato allora, di concludere. Per quanto riguarda la questione, è chiara, io non ho mai preso né mai ho cercato un voto da parte degli animalisti, anzi, se sapessi che tra i miei tanti voti ho preso un voto da parte degli animalisti, mi si alzerebbe il pelo sulla schiena come un'istrice. Quindi, siccome non faccio nulla per fare in modo da prendere, io ho scelto da che parte stare e non sono mai stato neppure tentato di schierarmi dalla parte. Guardate, questa è un'altra pubblicazione, una dichiarazione di guerra, uccidere gli umani per salvare animali e ambiente. Pubblicazioni come quelle di cui ho fatto menzione, questi sono gli animalisti. Allora, guardate qua, allora, ho adottato una nutria, è meglio di avere un figlio. Questi sono gli animalisti amici di Zanoni e Company. Questo è quello che scrive questa, guardate, questi sono articoli di giornale. Non voglio, perché la cosa è trasversale, è trasversale. Guardate, la questione viene affrontata da diversi soggetti, e anche perché, dico è trasversale, guardate, la nutria è questa qua. E allora, vedete, sono diversi soggetti che si interessano di queste problematiche, però sappiamo che io ho sempre le nutrie perché ci sono sul territorio. CNR, blitz degli animalisti, distrutti anni di ricerca su Parkinson e autismo. Questo è un evento causato da un'incursione animalista al CNR che hanno liberato topi, nutrie e quant'altro per fare in modo da dimostrare che loro sono molto più vicini agli animali. Del resto ognuno si schiera più facilmente con i propri simili. Io mi schiero con gli esseri umani. Questo è quello che accade. E allora alla consigliera Bartelle, che stasera ci ha rivelato la sua predilezione per la polenta e nutria e che metteva in discussione quando io ho citato Papa Francesco che diceva che amare troppo gli animali è un male, forse sentendo l'intervento della Bartelle, Papa Francesco domenica scorsa è intervenuto nuovamente sulla questione e dice Papa Francesco che ci sono persone che sono così prese dall'amore verso cani e gatti che si dimenticano delle persone in difficoltà. Questo è stato detto da Papa Francesco. Mi chiudo qui per ricordare ai colleghi consiglieri del PD che noi abbiamo approvato una norma nonostante il loro ostruzionismo. Abbiamo approvato una norma, vedo che siete frizzanti, si vede che vi ho toccato nel nervo scoperto. Allora, abbiamo approvato una norma che ci era richiesta, una norma che dà delle risposte al nostro territorio, una norma che era molto attesa e quindi adesso noi vogliamo fare in modo che si capisca che queste questioni se le affrontiamo con senso di responsabilità, le affrontiamo con serietà, aiutandoci anche con il supporto dei tecnici, noi riusciremo a dare risposte concrete
ai nostri Grazie, colleghi. consigliere. Nella misura in cui ci faremo Berlato, prendere dall'ideologia o dall'integralismo, faremo solo del male ai nostri Andiamo al voto. concittadini. Grazie per Non la vostra vedo attenzione. altre dichiarazioni.